Nutrisce molto bene, genera buon sangue, leva la sincope e fa vedere i sogni che ha in la notte. Questo si chiama Baldassare Pisanelli, un medico bolognese del 1589. Lui aveva trovato la panacea universale. Poi c'è qualcuno che dice il vino è il biberon dei vecchi. Lope de Vega in legge spagnolo, il vino è il latte dei vecchi. Del vino migliore vengono migliori umori. Trilussa, io ve lo leggo nel mio italiano perché sapete che lui scriveva in romanesco, a me piacerebbe molto, ma non sono capace. Scrive: mentre bevo mezzo litro di frascatti a boccatello, guardo il muro del Tinello con le macchie di San Mitro. Guardo e penso quanto è buffa certe volte la natura, che combina una figura con San Mitro e con la muffa. Scopro infatti in una macchia una specie di animale, pare un'aquila reale con la coda di cornacchia. La c'è un orso, qui un gallo, lupi, pecore, montoni, e sul mucchio di cannoni passa un diavolo a cavallo. Ma nel fondo si intravede una donna nella posa di chi aspetta qualche cosa dall'amore e dalla fede. Bevo il vino e guardo il muro con un buon presentimento. Sarò stronzo, ma mi sento più tranquillo e più sicuro. C'è le canzoni e nel patio pelea con il sole luminoso per via che ci apparecchia e los verdes del otoño pintan de color frío se despierta por eso porque la revive el sol. Alicia canta su canción, el sueño de bailarina, programando su ilusión. Cuánta Alicia se precisa, cuánta ilusión hay que juntar para amarrar a la vida de ese sueño. Borges, in quale regno o secolo, sotto quale tacita congiunzione di astri, in che giorno segreto non segnato dal marmo, nacque la fortunata e singolare idea di inventar l'allegria, con autunni dorati fu inventata, ed il vino fluisce rosso lungo mille generazioni come il fiume del tempo, che nell'arduo cammino ci fa dono di musica, di fuoco e di leone. Nella notte del giubilo o nell'infausto giorno esalta l'allegria o attenua la paura. È il ditirambo nuovo che oggi io e il gatto lo intonavano di un giorno in persiano nell'arabo. Dio, insegnami come vedere la mia storia. Ma si fosse già a tacere di morte. Thank you.
bisogna essere sempre ubriachi, tutto qui è l'unico problema. Per non sentire l'orribile fardello del tempo che vi spezza la schiena e vi tiene a terra, dovete ubriacarvi senza tregua. Ma di cosa? Di vino, di poesia o di virtù? Come vi pare, ma ubriacatevi. E se talvolta sui gradini di un palazzo, sull'erba verde di un fosso, nella tetra solitudine della vostra stanza, vi risvegliate perché l'ebbrezza è diminuita o scomparsa, chiedete al vento, alle stelle, agli uccelli, all'orologio, a tutto ciò che fugge, a tutto ciò che geme, a tutto ciò che scorre, a tutto ciò che canta, a tutto ciò che parla, chiedete che ora è. E il vento, le onde, le stelle, gli uccelli, l'orologio vi risponderanno: è ora di ubriacarsi. Per non essere gli schiavi martirizzati del tempo, ubriacati, ubriacati di sempre. Di vino, di poesia o di virtù, come vi pare. Il sicuro dell'uomo veniva, veniva dal mare. Parlava un'altra lingua e lo sapeva amare. E quel giorno lo impresi mia madre sopra un bel prato. Un'ora più dolce prima di essere alzato. Forse per amore che mi vuole chiamare come il nostro Signore. E ancora adesso che gioco a carte e bevo vino, per la gente del porto mi chiamo Gesù Bambino. E ancora adesso che gioco a carte, bestemmio e bevo vino, per i ladri e le puttane io sono Gesù Bambino. Pablo Neruda, ode al vino. Vino, colore del giorno. Vino, colore della notte. Vino coi piedi di porpora e il sangue di Topazio. Vino, stellato figlio della terra. Vino, liscio come una spada d'oro, morbido come un disordinato velluto. Vino arricciato e sospeso, amoroso, marino. Non sei mai presente in una sua coppa, in un canto, in un uomo. Sei tale, credato o quantomeno scambievole. Alle volte inutili di ricordi volali. Sulla tua testa andiamo di tomba in tomba, dalle pietre del vecchio sepolcro, e piangiamo le passeggere. Ma il tuo bel vestito
lo vede, ricordi in ogni goccia d'oro o coppa di topazio un cucchiaio di porco la tornata dall'autunno fino a riempire le ampole di vino e impari l'uomo scuro.